L'unità operativa tutela ambientale della Polizia Municipale di Napoli ha concluso gli accertamenti presso la struttura del Teatro Posillipo e dopo aver riscontrato lo sversamento abusivo degli scarichi in un canale naturale e in mare, ha sottoposto a sequestro l'intera struttura. L'intervento della Polizia Municipale era iniziato nei giorni scorsi a seguito di un esposto che segnalava l'inquinamento del litorale della costa tra Via Posillipo e Cala Zafferana con abbondanti fuoriuscite di liquame dalle condotte fognarie poste all'interno del canalone pluviale. La vastità dell'area e le numerose proprietà che potenzialmente potrebbero scaricare nelle tubazioni presenti all'interno del canale pluviale hanno indotto il nucleo di tutela ambientale della Polizia Municipale a programmare ulteriori e mirate indagini in zona per eliminare completamente l'immissione di liquami fognari in mare.